Non mi fa niente, nonna, è buono. Sì, ma non si sa mai. È bello, no? Perché non mi hai mai detto che il cerchietto mi fa le orecchie a svelto? Mamma, auguri. Grazie. Non so che ci siamo lasciati. Non farti sfuggire niente, ti prego. Amore, arrivo subito. Salvo e torno. Isabella. Come ti stanno bene questi libri? Sei pronta? Allora, ci sposiamo. Tanti auguri. Ragazzi, un brindisi. No, no, non sono capace di fare. Si finisce sempre a parlare di soldi. Di quanto vi serve. Che ti ricordi di me? Tutto quello che tu non ti ricordi. Hai qualcuno adesso? No, vado solo a letto. E com'è? Liberatorio. Tu fai bene a non parlare, sì? Almeno non fai cazzarmi. Non ho paura di annoiarmi. No, no, non da questi beri. Mi dite sempre quello che devo fare e non devo fare. Da quanto è che va avanti? Oh, no, Vito! Come ha fatto a cadere? Mi bacca il cuore. Non dovevo stare fuori. Lucia, pensi che sono una donna ancora desiderabile. Tu sei sempre bellissima.